Gli occhi Guarda la porta Buona nea E la cibo E la cibo E la cibo E la cibo E cibo E la cibo Pouah E la cibo E la cibo E la cibo E la cibo Par contre c'est avec des méchants flots Sì, è il latte, è il latte L'immigia è il latte C'è troppo bene, il latte C'è un latte Sì